vanno vengono ogni tanto si fermano e quando si fermano sono neri come corvo sembra che ti guardano con mal occhio certe volte sono bianche e corrono e prendono la forma dell'airone o della pecora o di qualche altra bestia ma questo lo vedono meglio i bambini che giocano a corrergli dietro per tanti metri certe volte ti avvisano con rumore prima di arrivare e la terra si trema e gli animali si stanno zitti certe volte ti avvisano con rumore vengono vanno ritornano e magari si fermano tanti giorni che non vedi più il sole le stelle e ti sembra di non conoscere più il posto dove stai vanno vengono per una vera mille sono finte e si mettono lì tra noi e il cielo per lasciarci soltanto una voglia di pioggia